Ah, un faccio a tutti ragazzi, qui è Canelupo Ed oggi siamo con un nuovo video su Blockstorm Ma più che un video, questa è una sfida Dovrei fare qualche quizcop così a buffo Nel server del QDSS, ovviamente quindi se volete venire a giocare con noi Ve lo ripeto, nel forum degli e-game Ah, c'è pure un altro e-game Nel forum degli e-game, cioè degli e-gamer, sì, c'è stato un po' Un contest per questo gioco, quindi se volete partecipare Un contest di chi per questo gioco, quindi se volete partecipare, siete i benvenuti E... detto questo ragazzi, iniziamo subito Se questo video lo vedete è di mart-ti mercoledì Quindi dopo il rotto challenger in cui ho detto se ci saranno altri video Di martedì vuol dire che non ho fatto il tempo a fare la parodia Ma non vi preoccupate che questa parodia avverrà Questo che cazzo è? Ma se... Coglione questo Vedete ragazzi? Blue Team wins, forza Contro i nabbi Dai va, andiamo su Oh, regà F2, speriamo Sfruttate questo mini break, però almeno così rinanziamo tutta la partita Dai, dai, eccoci qua Siamo pronti Ragazzi, voi siete pronti Per rompere il culo a un po' di persone Comunque, molti mi avete chiesto di che film sarà la parodia Io vi dico che è un film Che ha fatto molto Vi dico, regà, ma molto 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 Cioè, è un film veramente bello ed è il preseguo No, il preleguo Il preleguo Perleguo, ma non mi ricordo come si dice Comunque L'inizio di una saga molto famosa C'è l'uno, il due e il tre Fuck! Non scopo del cazzo Dai vai, rifacciamoci Questo era andato Cazzo la bomba c'era? Facciamo una bomba di qua Loro sono due, noi siamo un tre Adesso, regà, lasciamo tutti i scopi, scopi, scopi Scopi Sì, secondo che sia Facciamo una partita buona Perché a certe volte ne faccio certi della madonna E a certe volte De merda Non so Non dovrei camperare, però qui non vedo nessuno Sono solo due Perché il video lo sto facendo Ripolle una di notte Siccome questo è un gioco solamente L'italiano ha giocato Credo da solo gli italiani C'è poca gente Ma non vi disperate, regà Tutto lui ha fatto Eccolo Accortegliamo Infatti sì Bella Siamo se qua Sì, baroni Questo l'avevo preso, ragazzi Sicuramente l'avevo preso Però siccome A certe volte vedete quei cuori No, attorno Quei cuori rappresentano Uno scudo che appena nasce Vedete sulla barra della vita C'è questo scudo che appena nasce Tu sei immortale Appunto per evitare gli spawn kill Oh, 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 oh Che dia porca puttana Vediamo, Zezee, qualcuno qua Oh, 360 Tau, taun Ti ho detto, ragà Scusate, mi sto portando pochi gameplay Su Road to Challenger Ma Sto cacassa Quindi Credo che livellerò Lo Smurf Se vi va Che vi faccio anche partire Con lo Smurf Guarda dove campra Sto stronzo Se vi va che vi faccio partire anche con lo Smurf A me va bene, solo Norman magari qualche così Giusto per cazzeggiare e per noi lasciarvi senza video Ve le posso portare intanto che gli faccio fare il 30 Poi regà, mettite voi, capito? Blockstone, regà, è ovviamente un bel gioco Ci chiudete un casino, io me ci chiudo Poi non so voi Mario Boom Oh, vabbè Ma l'avevo preso, l'avevo L'avevo preso Di quanto faccio al cazzo Sapete regà che famo Volete sapere che facciamo Perché voi sapete che se premete 5 Vi danno dei blocchi in mano Che sono 100 Potrebbe assare dove pare Ho visto uno là, ecco Guarda come campera sta merda Guarda come campera Vai schifo Camper de merda No, qua ci facciamo Ora noi ci potremmo fare scale ma Two mainstream E dai cazzo Non ci credo Oh, e dai eh Eh oh Ma ci c'è la miseria Ci vedrei Avete visto, regà, dove sta Quindi adesso vedete Lo che vi fanno a sto stronzo E imbocchiamo da dietro Dai, su che ce la facciamo A fare due blocchi No, che merda Con la pistoletta Regà sta fa schifo Sta facendo schifo Al cazzo Però Non vedete Precomando Con la palla Stop E dai una coltellata Madonna, con la palla Con la palla Avevo preso la palla Per menaio Che cazzo E dai eh Oh Bia C'è Stronzo Eh, sei sempre a camera Ma basta Che dici Oh Madonna Santissimo Sì, vabbè Forse domani Non so che esci da qua Ecco, l'ho sfarata sul blocco mio No, l'avevo Ah, infatti è morto pure lui, regà Ci siamo ammazzati a vicenda Oh E dai, cazzo, però Mori, casco Ma che cazzo E dai Adriani, per costruire un cazzo Di gioco Sì, vabbè Però l'avevo preso Questo cazzo sto Qui tocca scavare, regà Perché sennò non esce più Tipo Minecraft Scala, riscala, riscala Poi non trovi mai un cazzo di diamante Sì, vabbè, ho capito Ma Facciamo proprio la Minecraft Ho visto Io ho visto Lo ho preso, bravo Nooo, questo è un altro Blazzers senpai Sto da solo No, non è vero Forse sì Non ci sto a cambiare più un cazzo Un minuto, regà Cazzo è l'uso Un minuto, regà Non possiamo pareggiare Devo vincere io E dai, cazzo Guarda che sto a far schifare a me Il cazzo, però Sto tenendo gli occhi Sì, vabbè Ma vaffanculo Vediamo che famo Così se andiamo a corpo a corpo C'è un armone con cui Non ci sa perché Ma sto facendo schifo 4-9 Non riesco a Non scopare No, non scopo Vaffanculo Merda Sai altro Adesso i cazzi, regà Eccolo Il ritorno Guarda sta Glamour, regà Che posto dietro Fottuto Mamma mia, regà Questi assassini da dietro Ma che ve li fa? Vince Terzo posto Ragazzi, io spero Che il video vi sia piaciuto Se vi è piaciuto Un bel like Se vi fa commentare Se vi fa condividere Affaggia a tutti ragazzi Vi ricordo che vi è qui sul forum Tragani un luogo